Il nostro fiume Papiretto, raffigurato nelle vesti di un'elegantissima, bellissima donna distesa, tiene in mano un flauto, il flauto di una divinità greca importantissima, Pan, che possiamo tradurre in modo un po' somario quale Dio del sesso per il sesso, al contrario di un Eros che è l'amore sentimentale. Strano trovare un tale riferimento in mano a questa zona, se non per la posizione precisamente nella quale troviamo questo flauto, distante da lei, in lontananza, troviamo dietro questo flauto un cavallo, il più famoso dei cavalli greci, Pegaso, dal quale sappiamo bene che è un cavallo siciliano, nato dal corpo scolato, decollato di Medusa ad opera di Perseus. Siamo a Siracusa ed è il mito fondamentale, mito di fondamenta della stessa Sicilia. Siamo a Siracusa ed è il mito fondamentale, Grazie.